Ci siamo quasi, tutto pronto, si aprono le gabbie, partiti i cavalli della prima corsa. Abbiamo anche Boris River, la giuba bianca è quella di Malamore, all'esterno ci sono Brigant Monamore, al cui interno gravita Pinky Billy. Questo è lo schieramento quando i cavalli sono già ad affrontare la prima parte della curva, ha preso un bel vantaggio Brigant Tecam, numericamente quantificabile in circa 5 lunghezze nei confronti di Innings che segue in seconda posizione. In terza troviamo Tlaloc, in quarta è il favorito Twin Grey, a precedere l'altra grigia Dream My Love, dietro a questi troviamo anche Malamore Sunway. E tutto il resto del gruppo, siamo addirittura d'arrivo con Brigant Tecam ancora in vantaggio, con Innings che si getta all'inseguimento, stessa cosa che fanno dall'interno Dream My Love e lo stesso Twin Grey. Dalle retrovie viene avanti anche Tlaloc, Sunway con Boris River e ancora Harbour Point, quando siamo a 400 dal palo è in vantaggio Brigant Tecam attaccata all'esterno da Innings. Al cui interno c'è anche Twin Grey e lo stesso Dream My Love con questi tre cavalli che adesso se la vanno a giocare. Si aggiunge alla lotta anche Harbour Point in maniera piuttosto minacciosa con Harbour Point che va all'attacco di Twin Grey. Harbour Point che vince praticamente in mano nei confronti di Twin Grey e per il terzo posto Dream My Love. Vince dunque Harbour Point con Federico Bossa in sella una cavalla che sembrava aver perso addirittura delle posizioni in curva ma è finita con del buono in mano. Vince facile numero 6 Harbour Point per il training di Francesco Natalizzi, i colori sono quelli di Paolo Bellu, 6 al primo posto, 14 Twin Grey al secondo e al terzo. Numero 5 Dream My Love, questo è l'ordine d'arrivo ufficioso della prima corsa, ha vinto Harbour Point che ottiene così la prima vittoria in carriera al sedicesimo tentativo, la prima italiana. La quota era di 14 quindi si apre una sorpresa, è tutto per la prima. Grazie.